Gelato Tigre, Gelato Tigre. Ma perché? Il grande Gelato Tigre, lui piange. No! La sua stracciatella è scomparita nel vento. Uno giorno magnifico, e poi, bam! Gelato Tigre non trova amore di panna. Sì, Gelatigre ha bisogno di mimezidramatassini. Senza amore, senza gelato. Speriamo che trovi una gelateria di speranza. Oppure basta! Per sempre.